Un livello così basso di inquinamento Civitavecchia lo aveva avuto in poche altre circostanze negli ultimi anni. Nella settimana compresa tra il 4 e il 10 ottobre, stando al settimanale report diffuso da Arpalazio, i livelli di inquinamento in città sono scesi a livelli minimi. A contribuire al crollo di tutti gli agenti inquinanti controllati nelle diverse centraline disseminate nel perimetro urbano è stata senz'altro la particolare situazione atmosferica caratterizzata dalle forti correnti occidentali. Crollato anche le benzene che nel rilevamento precedente nella centralina di Fiumaretta aveva raggiunto livelli mai riscontrati in precedenza. Per quanto riguarda gli ossidi di azoto, la centralina di Villa Albani che nella precedente osservazione aveva fatto registrare una media di 41 microgrammi al metro cubo è scesa a quota 18. Al porto si è passati da 42 a 26 microgrammi, in via Morandi da 34 a 17 e in via Roma da 52 a 32 microgrammi. Riscontri come sempre notevolmente al di sotto del livello di allarme che la legge è fissa a 200 microgrammi. Per quanto riguarda la media del PM10, ovvero delle polveri, è scesa da 21 a 10 microgrammi al metro cubo al porto e da 29 a 14 microgrammi a Villa Albani. Vale la pena di ricordare che nel caso del PM10 la soglia di allarme scatta sopra i 50 microgrammi. Stabile il monossido di carbonio che in città è rimasto a 0,5 microgrammi al metro cubo ed è salito da 0,7 a 0,8 nella centralina di via Roma. Il monossido è stato poi rilevato a 0,2 microgrammi in quella di Fiumaretta, dove il valore del benzene è sceso da 0,6 a 0,2 microgrammi. Situazione ottimale nei diversi quartieri cittadini. Per quanto riguarda gli ossidi di azoto, il valore più basso è stato rilevato a Sant'Agostino con soli 3 microgrammi. Seguono Aurelia, Faro e San Gordiano con 7, Campo dell'Oro con 9 e Fiumaretta con 20. Per quanto concerne invece il PM10 si va dai 9 microgrammi misurati a Sant'Agostino, agli 11 del Faro, ai 12 di San Gordiano e Fiumaretta, per finire con i 14 di Campo dell'Oro, non disponibile Aurelia.